Sono molti i sentieri che salgono sui pendii del Pizzoc, ma non tutti sanno che ne esiste uno rimasto per anni dimenticato. È un vecchio tracciato che si snoda sulla costiera, l'affilatissimo spigolo che parte dalla Valscura di Marennes e arriva ai prati dell'Agnellezza. Il percorso è molto impegnativo e va affrontato con equipaggiamento da montagna e con ottimo allenamento. Da pochi giorni i vecchi bollini ormai sbiaditi dal tempo sono stati ritoccati di vernice fresca, grazie alla buona volontà degli amici della montagna. Pare di no, ma questo impervio sentiero in passato era molto frequentato. Sebbene il sentiero della costiera non sia certamente uno dei più agevoli data la notevole pendenza, ci sono tanti segni del passaggio dell'uomo. Alcune vecchie teleferiche, ma soprattutto le casere. Qui alle mie spalle c'è una vecchia dimora completamente abbandonata e diroccata, posta in un punto particolarmente strategico a metà strada della costiera, tra Marennes e i prati dell'Agnellezza. Se volete raggiungere il rifugio Vittorio Veneto per un'altra via, la costiera è una valida alternativa, ma attenti alle vertigini. Dalla costiera è tutto, Giovanni Carraro per QDP News.